A Verrucchio Vescere, in terzo derby della Valmarecchia, il nuovo affetto dopo aver perso quelli con Sant'Ermete e Pietracuta alla ricerca del primo urla. Stessa cosa dicasi per i Verrucchio, anche se il rosanero hanno ottenuto un punto con il Sant'Ermete e perso con il rossoblù. La formazione di Giorgi parte forte, Toromani si allarga ma non riesce ad arrivare a tiro, appoggia l'indito per Pavani che cerca una sorta di tiro cross, occasione sfumata. Il nuovo affetto però riesce a sbloccare la situazione poco dopo, quando dal traversone di Niang, indirizzato verso vivo, c'è il parziale allontanamento della sfera sul piede caldo del ben appostato Sartini, che infila così l'estremo di casa dando il vantaggio ai gialloblu. Il Nuova Fete, non contento, trova il raddoppio con Boschetti che si procura un penalty che lui stesso trasforma, mandando in estasi gli ultras gialloblu arrivati a Verrucchio. 2-0 per il Nuova Feltea. Il Verrucchio rientra in partita 36esimo quando un pallone allontanato sul piede caldo di Boschetti permette a quest'ultimo di stopparlo e di freddare Andreani. A 45esimo è ancora il Verrucchio a creare un traversone pericoloso che sfila a lato. Nella ripresa il Nuova Fete cerca il gol sicurezza, qui vivo in acrobazia spedisce alto. La replica del Verrucchio è affidata al tiro centrale di Bassini, bloccato da Andreani. Successivamente Michilli, lanciato in profondità, arriva stanco al momento della battuta. I padroni di casa insistono, una mischia in area di rigore viene risolta con il pallone allontanato nei piedi del rosanero che peccano di precisione. Nell'extra time invece dall'altra parte Radici contropiede viene frenato dall'uscita tempestiva di Bianchi, mentre al 96esimo è Ribezza a spedire di poco a lato. Termina qui una gara tra qualche protesta ma con Nuova Fete che torna a successo dopo diverse giornate di digiuno e diversi KO, tre punti che servono per il morale e per proseguire sulla strada della tranquilla permanenza in categoria, regalandosi se possibile qualche sorpresa.